L'energia raccolta Sifone energetico potenziato Li abbiamo beccati tutti, baby! Ora prepariamoci! Ne arriveranno altri Sono pronta Cavolo, sì! Questa ammazzerà qualcuno Si è inceppato, dannazione Cos'è stato? Ciao Capito Tempo scaduto, sono qui Oh, merda, no! Ma che cazzo? Forza! Ah, non avrai un'altra occasione Cos'è stato? Oh, mamma sarebbe orgogliosa di te, figliuolo Oh, barbaria, potenza Rispetto Grazie Proteggete il sifone energetico Uno in meno Non sfidare, ma... Cos'è stato? Non male, direi! Ancora uno! Ciao Prendo dell'energia Non sono ancora finiti Preparatevi Andrà bene Ciao Adesso sì che si ragiona Ciao Abbiamo compagnia Cos'è stato? Cos'è stato? Ci so farla Peccato Se lo meriti Batti avanti Se hai coraggio Muori Vanti terra Morto il sapore Munizioni Un drone morto Un drone morto Il sario è bello che porco E uno Andranno bene Andranno bene Ecco Abbiamo finito Ho preso un altro Ciao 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 Mirazzo una granata Sifone vuoto Sifone energetico potenziato Unità armeria potenziata Sifone energetico potenziata Sifone energetico potenziata Sifone energetico potenziata Ciao Tempo scaduto baby Sprendi E' arrivato il supporto Dai Forza Cos'è stato? Riezzo ambientato Faccio Platero AM Sifone energetico potenziata Rendo io Ciao Oh Apprendi! Rotto! Scazzate! Sifone, fuoco. Sifone energetico potenziato. Non sono ancora finiti. Preparatevi! Sifone energetico potenziato. Sono pronto! Ciao! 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 Grazie! Cos'è stato? Grande! Forza! Non le sprecherò. Dai, forza! Abbiamo compagnia. Ciao! Sifone energetico e sicurezza. Dai, forza! Ciao! Dai, forza! Sempre più forte! Siamo venuto! Dai, forza! Ah! Sei morto! Non trovarne morto! Ho abbattuto un cattivone! Dai, forza! Proteggete il sifone energetico! A terra! Sì! Sì! Cosa? Sifone vuoto! Dai, forza! Il tempo scorre! Preparate le difese! Ciao! Sifone energetico potenziato! Sifone energetico pieno! Dammi qua! Raccolgo energia! Sifone energetico potenziato! Bella scoperta! Ciao! Abbiamo compagnia! Ciao! Non sei così forte! Ora lo sento! Li distruggo! Fuori un altro! Un altro! Molto bene! Il letto di dentro! Tutto qua! Dai! Forza! Ah! Sei morto! Te lo meriti! Ancora quattro! Carica! Ultimo! Sifone vuoto! Ciao! Cos'è stato? Datevi da fare! 30 secondi fino ai rinforzi nemici! Piazzate! Sifone energetico potenziato! Bene! Una bella sorpresina! Ma quante cazzo di ondate ci sono? E' zitto! Penso che prenderò guida! Eliminato! Sempre più forte! Medico! Ciao! E' una rinforzata! E' una rinforzata! Oh, cazzo! Toio! Mettere sicurezza il cipone! Ehi! Starete lì impalati a guardarmi morire! Ma di che sono fatti di merda? Ancora tre! Queste mi servono! Sifone pieno! Ma vaffanculo! Raccolgo energia! Grande! Dai! Forza! Adesso sì che si ragiona! Ciao! Forza! Prendo munizioni! Cos'è sta? Ecco che si ricomiglia! Oh, prendi! Perdono cure mediche! Ti copro le spalle! Stupidano! Fatto! Ehi! Sarete lì impalati a guardarmi morire! Mi apprezzino Snedder! Ne restano quattro! Dai! Forza! Ok! Carico pronto! Si balla! Proprio quello che mi piace! Fatto! Cazzate! Cazzate! Prendo! Prendo! Guarda e impara! Sì! Bella roba! Cosa? Ciao! Ci penso io, Marcus! Ci so fare... Cos'è stato? Cos'è stato? Bene! Bene! Spazzatura! Il sifone è pieno! Grande! Abbiamo 30 secondi per raggrupparci! Sifone è pieno! Il sifone è pieno! Sifone energetico pieno! Prendo dell'energia! Ehi! Facciamo lo scambio! Si è inceppato dall'azione! Dai! Forza! Sono stato colpito! Ben fatto! Sono a terra! Stanno danneggiando il sifone! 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 Il sifone è quasi distrutto! Il sifone sta subendo danni! Il sifone è quasi distrutto! Sentinella pronta! Il sifone sta subendo danni! Stiamo! Ho fatto fuori quel drone! No! Il drone è a terra! Sifone! Ancora te! Sfreddi! Sfreddi! No! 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 Spermarsi e raccruparsi. Cos'è stato? Si è inceppato dall'azione. Cos'è stato? Cos'è stato? Mi è scivolata la mano. Il ground bomb. Tempo scaduto, eccoli qui! Dai, forza! Mette in sicurezza il tifone energetico! Apri gli occhi, idiota! Aiutatemi con il tifone! Sì! Fuoco dito, scasso! Resisti! Sta arrivando! Sulla terra! Ancora cinque! Passiamo in arrivo! Ne restano solo due! Oh, lo sento! Eliminato! Aiutatemi con il tifone! Cos'è stato? Forza! Grande! Sifone energetico potenziato! Fortifichiamo la nostra posizione! Oh, così va bene! Bene! Grande! Energia raccolta! Fabbricatore potenziato! Da quanto sono così bravo! Arrivo! Medico! Sto arrivando! Bio! Sto arrivando! Grazie! Aiutatelo! Grazie! Fortificazione distru... Ancora cinque! Munizioni prese! BB distrutto! Ciao! Sì, bella roba! Fortificazione distrutta! Ciao! E' il momento di costruire, gente! Bene! Il sifone è pieno! Tante grazie! Sifone energetico potenziato! Il sifone è pieno! Nemici nel perimetro! Ce l'ho! Sifone potenziato! Sifone potenziato! No! Tieni duro, arrivo! Hai arrivato il supporto! Dai! Forza! Eroide! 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 Per ora è tutto! Eliminato! Energia raccolta! Ciavolo, sì! Bicone energetico potenziato! Merda! Chi ha gestito questa cosa? Ma vaffanculo! E' un po' scaduto! Eccoli che arrivano! Unizioni! Qua... Qua... Nascati! Neuco l'ha lincato! Sì! Peccati! Sono a terra! Ti ho visto, resisti! Alza quel culo! Ho messo un po' soio! Proteggete il sifone energetico! Dai! Pronta! Forza! Proteggete il sifone energetico! Unità armeria piazzata! Granato in arrivo! Dai! Forza! Unità! Non è l'interno! Non è l'interno! Non è l'interno! Dovino! Non è l'interno! Non è l'interno! Armeria piazzata! Fio! Forza! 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 Ahhaaaaaah! Sì, sì. E' ancora finito. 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 Benissimo. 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 bella storia una vittoria spettacolare forse vi siete guadagnati una medaglia patetico stai scherzando a me sembra abbastanza morto dai forza strategico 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 marchio di morte valori eccoci fare che patetico patetico die Ehi, non scappare così in fretta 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 Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. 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 Oh, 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 oh. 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 Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. E salutami i tuoi amici! Ti lo sai? E salutami i tuoi amici! Ti lo sai? E' ora, baby! Non va bene! E... E vai! E vai! Stratato! Stratato! Bella storia, baby! No, Dave! Vai! Bella storia! No! Dave, sei quasi morto! Che c'è? No! No! Tug! Dei, sei! E vai! This is your act of duty! Let's go! Target eliminated! E vai! Come, Amityasha, baby! E vai! E vai! Morirete tutti! E vai! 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 Sì, non sulla... Ecco, mi scherzo! Sono pronto! Senza venire! Ha! Troppo pago! Dai, nozza! La vittoria! Una delle tradizioni più nobili della nostra coalizione. Oggi ci avete resi tutti orgogliosi. Grazie a tutti!